Stanotte non ho chiuso occhio. Hai sentito anche tu? Sì. La zanzara. Il cadavere è sulla parete, tesoro. Deve essere deceduta verso le due. Un chirurgico corpo di ciabatta. E dopo l'omicidio, hai dormito bene? Sì, perché? Cioè, dove avevi i sensi di colpa? Non dico quello. Dico, non hai sentito anche tu? C'era un bambino che ha pianto tutta la notte, un incubo. Sempre questa storia, tesoro. Quando i ragazzi partono, tu te sogni i bambini che piangono, dai! Non era un sogno, era un bambino vero, ne sono sicura. E certo, io sento una zanzara nella stanza, adesso non mi accorgo di un bambino che piange in piena notte. Dai, amore! Questa brasiliana è pazza. È convinta che il figliolo sia mio, me l'ha mollato e è scappata. È scappata dove? All'aeroporto, la fa l'hostess dall'aeroporto. La hostess, ora la parte per Parigi, poi la coincidenza per gli Stati Uniti. Io quindi la devo beccare prima che parta e spiegargli che io in questa storia non c'entro nulla. E beh, allora corri all'aeroporto e sistema questa faccenda. E come fa quel figliolo? E che ne so. Che è? Voi me lo tenete voi. Per un po'. Rocco, un po'. Per un po', il tempo andare lì a spiegargli questo, una discussioncina veloce, poi torno e lo ripiglio, per favore. E vabbè, dai, Franco, abbiamo già avuto due figli, questo è un po' come se fosse il terzo, no? Grazie. Mi sembra di parlare con mio papà e la mia mamma. Quindi questo è il quarto? Senti, vado a prendere i pannolini e i biberon, torno subito. Torna subito. Tesoro, se quello è il quarto figlio, questo è tuo nipote e tu sei nonna Silvana. Ah, nonno Fra. Ehi, bell'uomo, hai scaldato l'acqua per il biberon? Sì, tesoro, sì. E mettecelo dentro. Ci vuole un po' perché si scaldi. Adesso posso andare dalle mie piante perché anche loro hanno bisogno di me, dell'acqua. Vai, vai, mamma mia, hai visto com'è nervoso il nonno? Dovrebbe imparare da te, angioletto della mamma che non piange mai. No, che c'è adesso? Mai, Amore, no. Ha fame, adesso te la do la papa. Scusa. Tesoro, posso dire una cosa? Rimetti Vasco Rossi nella culla, altrimenti non si addorme mai. Ma che ne sai tu, ha fame. Pronto? Oh, Rocco, dove stai? Ma come a Parigi? Sì, il bambino sta bene, sì, è come sta, sì, sta bene, sì, promette bene come cantante, sì. Senti, tu devi tornare de corsa. Va bene, sì, ciao, hai capito? È a Parigi? Certo, perché la brasiliana non ci crede che lui non è il padre del bambino. E allora lui è salito sull'aereo con lei, insomma, stanno lì a discutere a Parigi. Tesoro, rimettilo nella culla, altrimenti questo ci canta tutto il concerto come a San Siro. Ma che ne sai tu, è arrivato il pediatra, è arrivato. Se quando Marco e Alessia erano piccoli, se li sentivo piangere era perché erano in braccio a te. Dammi un posto, ragazzino. Tieni. Svegliare come l'alba. Eccomi. Perché ti sei alzata? Ho sentito piangere. Hai sentito male? Qui va tutto benissimo. C'è l'incubi? Ma che incubi? Ho sentito che piangeva. Lo vuoi tenere un po' tu? No. Mi siedo un attimo. C'hai paura che piangi? Figurati, paura, dai. Qua. Lo passo? Sì. Lo sai fare? Ce l'hai? Ce l'ho. Ti prego, non piangere, ti prego, per favore. Pronto? Oh, Rocco, beh, dove stai? Ma come a Los Angeles? Senti, vabbè, allora? Ah, la brasiliana, quantomeno si è convinta che non sei tu. È il padre, vabbè. Quando torni? Devi tornare presto. Il bambino sta bene, ma tu devi tornare a piattelo. Sto cantante rock, non se ne può più. Capito? Vuoi rimanere amico mio? Allora torna a fretta. Ciao, buonanotte, buongiorno, quello che è. Ciao. Tesoro, lo tengo io? In braccio a Franco Mancini, i neonati stanno in cassaforte. Ecco, dai, bravo. Allora, visto che sei così bravo, guarda che bisogna cambiarlo. Come cambiarlo? Sì. Chi si ricordava sto potenziale esplosivo? Ecco, ci siamo tornati! Primo volo da Los Angeles! Signora... Nelle rosa della mamma del bambino. Ho capito. Vabbè. Che fortuna ho trovato. Il padre è un copilota della compagnia aerea. Quindi adesso
Pedrigno, perché si chiama Pedrigno, va con la sua mamma e il suo babbo a casigna sua. Certo. Stanco, ma l'inventore non dormo. Grazie, Franco. Grazie, grazie, Silvana. Ciao, Vasco, addio, Vasco. No, Vasco Rossi, una cosa nostra. Oh, ciao! Mi raccomando. Che silenzio, Ti manca?